One Podcast. Il Doodle di Radio Capital. Oggi, 20 marzo, ricorrono 35 anni dalla scomparsa di uno dei più grandi arrangiatori e direttori d'orchestra della storia del jazz. Gil Evans. Sono nato in Canada nel 1912, ha raccontato Gil Evans. Ma quando avevo 8 anni, la mia famiglia si è trasferita in California. Ho iniziato ad appassionarmi al jazz durante il liceo, grazie alla radio. Louis Armstrong veniva trasmesso in continuazione. Ho imparato tutto da lui. Evans studia pianoforte con un insegnante privato e nel 1933 fonda la sua prima band, con la quale si esibisce nei locali da ballo, guadagnandosi ben presto il soprannome di Principe dello Swing. Dopo la Seconda Guerra Mondiale, Gil Evans si trasferisce a New York per conoscere la scena musicale di cui tanto ha sentito parlare. Sono gli anni del bebop. Artisti come Dizzy Gillespie e Charlie Parker stanno letteralmente rivoluzionando il jazz. Qui Evans conosce Miles Davis, con il quale nasce un'amicizia che durerà per tutta la vita. La loro collaborazione porta alla nascita di quattro fra i dischi più importanti della carriera di Davis: Birth of the Cool, Miles Ahead, Porgy and Bess e Sketches of Spain. Negli anni successivi, Gil Evans si afferma come uno degli arrangiatori più originali e innovativi della scena jazz. Si appassiona al rock e progetta una collaborazione con Jimi Hendrix, che non si concretizza a causa della prematura scomparsa del chitarrista nel 1970. Gil Evans diventa un nome conosciuto al grande pubblico soltanto alla fine degli anni 80, grazie a un'intuizione degli organizzatori di Umbria Jazz, che gli propongono un concerto insieme a Sting. Just a castaway, an island lost at sea. L'evento si tiene l'11 luglio 1987 allo Stadio Curi di Perugia. Ci sono 25.000 spettatori. Gil Evans e la sua orchestra non hanno mai suonato di fronte a un pubblico così numeroso. La serata viene trasmessa in diretta dalla Rai. Gil Evans muore pochi mesi dopo, il 20 marzo 1988, a Cuernavaca, in Messico, a 76 anni. Era il Doodle di Radio Capital, a cura di Maurizio Rossato e Gianni Faluomo.